Buonasera! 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 Hai visto? Hai visto? Fincio! Gino! Oh no! Oh no! Allora! Soffia! Ho capito! Ho capito! Allora! Attenzione perché la palla è sparita! Ehi! Ehi! Sai quante volte te l'avessero fottuto? Cioè... Gira! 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 Un asso! Gira! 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 Tutto a posto! Gira! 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 Ai cervicali possono passare! Ma ce vuole culo! Grazie a tutti